Buongiorno a tutti, ben ritrovati, io sono Ava. Vi ricordo che se volete indicare qualche argomento che volete trattare potete farlo nei commenti e se volete contattarmi potete farlo all'indirizzo avaptitaro@gmail.com. Oggi vorrei fare una stesa a 2 varianti e andiamo a vedere di cosa parliamo. Maschio, padre e nudità. Allora, qui devo girare la carta. Oggi andremo a parlare quindi di una figura maschile. Allora, potrebbe essere un padre con cui sono stati risolti dei conflitti, con cui è stata calata una maschera, sono emerse delle problematiche che sono andate a risoluzione o stanno andando a risoluzione. Potreste aver avuto una nuova immagine di questa figura. Padre, per padre intendo comunque una figura di riferimento. Oppure io penso che si tratti di più di una stesa, però qui dovete sapere voi in base alle vostre condizioni, alle vostre situazioni, legata a una figura maschile con cui vi può essere una sessualità, una buona sessualità, un rapporto stabile, dove vi è dialogo, dove vi è apertura, dove non vi sono problematiche apparenti. Adesso andremo a vedere. Allora, io preparo le carte per le 2 varianti. Ok, il masso è mescolato. Prima di sceglierle andiamo a posizionare 2 arcani maggiori che costituiranno le vostre energie relativamente a ciascuna variante. Ok, allora questa è l'energia per la variante 1 e questa è la variante 2. Andiamo a posizionare le pietre, prendiamo il quarzo rosa per la prima e prendiamo la malachite per la seconda. Ok, adesso andiamo a scegliere le energie. E questi siete voi, le vostre energie, andiamo a prendere anche quelle di quest'altra persona e poi andremo a svolgere la stesa. Ok, allora per voi che avete scelto la variante numero 1, quest'altra la posiziono qui, andiamo a vedere. Quarzo rosa, abbiamo l'eremita, un 8 di denari, un 5 di coppe e un re di bastoni. Allora io qui vi vedo molto agguerriti e anche particolarmente pignoli nel non far passare più le ingiustizie verso di voi. Io qui vi vedo molto decisi a far rispettare i vostri confini. Se una persona prima poteva magari anche permettersi di invadere quelli che erano, quello che era il vostro territorio sicuro, quelli che erano i vostri capisaldi, i vostri valori, si poteva permettere il lusso di in qualche modo ferirvi o creare quelle situazioni per cui in qualche modo potevate uscirne sconfitti o potevate sentirvi schiacciati. Qui vedo che proprio avete un totale ribaltamento di posizione.
Qui se una persona in qualche modo osa ferirvi, siete subito pronti a combatterla. A combatterla perché voi non volete perdere la vostra tranquillità emotiva, non volete che la vostra quotidianità sia macchiata da inutili questioni conflittuali, da tutte quelle situazioni che implicano mancanza di rispetto, tutte quelle situazioni che comportano in forma più o meno grande, più o meno velata, una perdita di dignità da parte vostra. Allora magari quella frase che viene detta che però è alquanto irrispettosa, magari prima chiudevate un occhio, qui vedo che invece proprio gli occhi li tenete molto aperti. Qui siete proprio attenti a farvi rispettare. Vedo proprio questa energia molto forte e molto carica di dignità, per cui non tollerate proprio più che una persona, che un uomo, questo padre, questo partner, vi possa in qualche modo scavalcare o dire quella cosa inappropriata che vi possa in qualche modo rovinare le giornate o che possa andare a interferire con la vostra tranquillità emotiva. E qui lottate ferocemente per far rispettare i vostri confini. Questa è la vostra energia. Andiamo a vedere l'energia di questa persona di cui parliamo, di quest'uomo. Se siete uomini dovete ribaltare ovviamente. Allora, qui abbiamo un'energia opposta invece. Qui abbiamo l'energia della persona che rimane letteralmente stupita da questo vostro cambio di prospettiva, di direzione. Qui abbiamo una persona che si ferma e inspira, come a dire: ma cosa sta succedendo? Qui abbiamo una persona che sta riflettendo all'opposto per capire cosa è successo di diverso, ed è una persona che si vede persino sconfitta da questo modo di fare, come se in qualche cosa dovesse elemosinare la vostra attenzione o la vostra pietà. Perché qui vi è proprio, voi siete, vedete, re di bastoni, quindi siete molto fieri e qui combattete contro questo drago, sempre in funzione della vostra tranquillità. L'altra persona, a fronte di questa vostra diversa prospettiva, è come fermo a riflettere, a guardare quello che sta succedendo, ma rimane poi vittima di questo vostro atteggiamento così fiero, così proattivo verso di voi, proattivo verso il mantenimento della vostra pace, della vostra tranquillità. È come se non fosse abituata a questa persona. Sicuramente in questa fase è molto schiacciata da voi. Voi anche qui dimostrate di porre proprio dei limiti e questa persona si è completamente spogliata di tutte quelle strutture che aveva prima, e anche con questa carta adesso mi viene in mente che era la carta della nudità, e si sta mettendo proprio a nudo. Allora potrebbe risultarvi diversa da come l'avete vista finora, o potrebbe proprio essersi spogliata di una sua corazza, perché vi vede particolarmente forte in questo periodo, con questa energia così combattiva, e comunque sta elemosinando.
Ora sarete voi a dire cosa è l'emosina, se la vostra attenzione, se la vostra tenerezza, se di scamparla. Io qui comunque vedo voi sicuramente in una posizione molto di superiorità energetica e vedo l'altra persona molto remissiva. Allora andiamo a prendere con queste carte, andiamo a vedere come si sviluppa questa situazione, che altro messaggio deve arrivarvi. Ok. Allora, vediamo come si sviluppa questa situazione e un messaggio per voi. L'integrazione, la fioritura e la condivisione. L'integrazione, che è ancora l'arcano 14, che è quello della temperanza, vedete come si rincorrono le carte. E la fioritura e la condivisione. Allora, in realtà siete in quello che deve arrivare è che con questo vostro nuovo modo di fare avete un nuovo equilibrio, date un nuovo equilibrio a questa coppia. È come se era necessario, questa vostra presa di posizione, era necessario porre questi confini per avere un rapporto più pieno, più profondo e più equilibrato, perché è come se adesso vi fosse un equilibrio. Anche se qui voi siete voi a prevalere, ma probabilmente prevalete perché c'è stato qualcosa prima che vi ha invece posto in una posizione di sottomissione, in qualche modo, in qualche ambito, e emergendo e quasi prevalendo, è come se adesso aveste portato il rapporto sullo stesso piano. E quindi è un rapporto che sicuramente va verso una stabilità, un equilibrio. È come se poteste adesso parlarvi e condividere delle esperienze in forma più sana. Quindi quello che può sembrare uno squilibrio, una predominanza di una persona sull'altra, in realtà, siccome è frutto di un percorso che è stato fatto, è perché prima il rapporto era sproporzionato nell'altro senso, e questo ha portato una sorta di bilanciamento. Bene, la stesa per chi ha scelto il quarzo rosa termina qui. Se il video vi è piaciuto mettete un like, iscrivetevi al canale, io vi ringrazio, alla prossima. Allora andiamo a vedere la variante per chi ha scelto la malachite. Allora andiamo a vedere le energie. Abbiamo la ruota di fortuna, il re di coppe, la morte e un 9 di spade. Ok? Le energie dell'altra persona, abbiamo un imperatore, un 3 di coppe e un 5 di denari. Ok, allora qui la situazione è molto diversa, perché la vostra energia è un'energia di grande cambiamento che è avvenuto nella vostra vita. Allora qui si parla di una figura maschile con cui è terminata una relazione, è terminata in modo molto, potrei dire molto brutto, molto
molto meschino. Qui è una persona che vi ha dato comunque tanto a livello emotivo, però le energie sono proprio della persona che alla fine non si comporta bene. E vi è proprio una rottura con questa persona. Quindi si parla di, allora, essendo qui le due carte oracolari che avevo preso parlavano della figura maschile e poi quest'altra carta che ho dovuto coprire perché vi è una scena di nudo, appunto parlava della nudità, allora qui siete sicuramente venuti a scoprire qualcosa, avete visto la persona per com'era e quello che avete visto non vi è piaciuto, vi ha fatto del male, vi ha ferito profondamente. È qualcosa che vi è arrivato inaspettatamente, vi è arrivato alle spalle. Quindi avete visto proprio una persona diversa da quella che vi eravate prefigurati da questo re di coppe. È come se si fosse tolto questi vestiti così dorati, così brillanti e aveste visto, scusate, un'immagine molto diversa, una persona molto diversa. È come se aveste una percezione proprio di persone diverse, come dire, ma io non ho conosciuto, ho proprio preso un abbaglio. Questa è la vostra sensazione. Qui però l'altra persona. Allora, qui io vedo che è già entrata un'altra persona nella vostra vita, perché qui è proprio una figura nuova. Una figura molto diversa, sicuramente più concreta di quella che avete lasciato alle spalle. È sicuramente una persona con cui poter costruire qualcosa di più solido. È una persona che potrebbe subito presentarsi nella vostra vita come una persona molto impegnativa, che magari vuole predominare in qualcosa, che magari vuole togliervi qualcosa a livello con questo 5 di denari, una persona che è fagocitante, una persona che tende a prendere da voi. E questo essendo voi con questa energia così di delusione potrebbe essere anche un po' controproducente in questa fase, però è una persona sicuramente che può valere la pena di considerare, di valutare, perché è sicuramente una persona è una persona solida, è una persona autorevole, una persona con cui si possono anche trascorrere dei momenti piacevoli, con cui si può rinnescare la danza della vita. Qui se riuscite a lasciare in un angolo questa profonda delusione che voi avete, questa è una persona nuova che potrebbe chiaramente, se rispetta il vostro stato d'animo e i vostri sentimenti attuali, è una persona che può anche darvi dei buoni momenti. Qui sta a vedere cosa questa persona riesce a capire di voi e a non imporsi troppo, perché un po' il rischio con questa persona vi è che magari non rispetti totalmente il vostro stato d'animo attuale, il vostro aver bisogno magari di un po' più tempo. Allora andiamo a vedere cosa succederà.
quali saranno le vostre energie. Allora, se ancora non avete conosciuto questa persona, è comunque molto vicina, perché mi è uscita proprio nel presente praticamente. Quindi può essere una persona che avete appena conosciuto o che state per conoscere. Andiamo a vedere nel prossimo futuro quali saranno le energie. E questa, ok? La totalità, le proiezioni e il coraggio. Allora sì, voi dovreste lasciarvi andare, ma fate ancora fatica perché ancora non siete guariti, ancora siete spaventati, ancora proiettate quelle che sono le vostre esperienze, le vostre delusioni, le proiettate ancora nel presente e nel futuro. E dovreste fare questo atto di coraggio, di andare oltre a quello che è stato, però è chiaramente difficile perché è ancora molto fresco, quindi dovete ancora effettuare quel percorso di guarigione che vi consenta di avere ancora quella fiducia nell'altro che adesso vi sta un po' mancando. La persona che voi incontrerete dovrebbe essere così intelligente da capire questo vostro stato d'animo e supportarvi, non ostacolarvi e non pretendere troppo da voi. Bene, anche la stesa di oggi termina qui per voi che avete scelto la Malachite. Io spero che il video vi sia stato utile. Se vi è piaciuto mettete un like, iscrivetevi al canale, condividetelo. Io vi ringrazio, alla prossima.